se per un attimo Dio le smentegesse, che sono i burattini de pezza, e mi regalesse un tot di vita, forse non diria tu quel che penso, ma di certo penseria a quel che dico. Gli daria valore alle robe, non per quel che le vale, ma per quel che le vuol dire. Dormiria poco, sognaria de più. Capisco che per ogni minuto che saremmo i nostri occhi perden 60 secondi di vita, mi daria una mossa quando gli altri si ferma e mi sveglieria quando gli altri si addormentano. Ascolteria quando gli altri parlano e mi gusteria buon gelato di cioccolata. Se Dio mi regalesse un tot di vita, resteria la sbrega balò, mi stravaccheria al sole, lasciando vedere non solo il mio corpo, le mie miserie, ma anche me da dentro. Dio mio, se gresse ancora in cor, scriveria il mio odio sul giazzo e spiteria e levar del sole. Pitureria sulle stelle un sogno di Van Gogh, una poesia dei Benedetti, una canzone di Seurat, saria la serenata che gli regaleria la luna. Beh, breveria con le mie lacrime le rose per sentire il dolore delle sue spine e il vaso dei suoi petali. Dio mio, se avessi un tot di vita non lasceria passare solo un dì senza ricordare alla gente che vuoi bene, che vuoi tanto bene. Convinceria ogni donna, ogni uomo che lei mi preferiti, che vivria innamorata dell'amore. Agli uomini che faria vedere quanto gli sbaglia nel pensare che se si smette di innamorarsi quando si invecchia, senza sapere che si invecchia quando si smette di innamorarsi. Amboccia che gli daria reale, ma lascerei imparare da solo a lavorare. Ai vecchi che insegneria che l'amore non arriva con la vecchiaia, ma quando si si dismentica di tutto, anche di quel che sei. Tante robe ho imparato dagli uomini. Ho imparato che tutto il mondo vuol vivere in cima a una montagna, senza sapere, per esempio, che la vera felicità la sta nella maniera di andare su per i sentieri. Ho imparato che quando uno appena nato e ciapa col suo piccolo pugnetto per la prima volta e vede suo padre, e la ciapa per sempre. Ho imparato che non è il diritto di guardare un altro uomo dall'alto solo quando deve aiutarlo a tirarsi su da sotto. Sì, ho imparato tante robe. Ho imparato tantissime robe da sta vita. Le tante le robe che ho potuto imparare in questo mondo, anche se pu de tante me sa che non le mi servirà perché ormai vecchio, sono vicino alla fine. Ad esempio, di sempre quel che te pensi e fa quel che te pensi. Se sapessi ancora l'ultima volta che te vado, anche te stai addormentando, te abbracceria forte, pregheria il Signore Dio per poter fare guardiano della tua anima. Se sapessi ancora l'ultima volta che te vedo nel foro della porta, te abbracceria, te daria un bacio e te ciameria de nuovo per dartene altri. Se ancora sapessi che l'ultima volta che sento la tua voce registreria ogni tua parola per poterla ascoltare tante volte. Se sapessi questi gli ultimi minuti che te vedo diria te vuoi bene e non daria per scontà che te saresti da tempo. Sempre, sempre che domani la vita la ne dà un'altra possibilità per fare le robe bene. Se ne sbagliesse e ancora il tutto quel che ne resta, mi piacerebbe dirti anche ti vuoi bene.
che mai te desmentirò. E domani non è sicuro per nessuno, Zoe, ma lo vecchio. Ancora potrebbe essere l'ultima volta che te vedi quel che te piace e che te vuol bene. Allora non sta aspettare. Fanno ancora, perché se domani non dovesse arrivare, di certo te rimpiangeresti e di che non ti hai avuto tempo per il sorriso, un abbraccio, un bacio e che te è rimasta acciappata per regalare l'ultima voglia. Tenimi sin quella che te ami, te hai bisogno di loro, trattai bene, trova il tempo per dirgli, mi dispiace, perdonami, per piacere, grazie e tutte le parole belle che ti conosci. Nessuno ti ricorderà per i tuoi pensieri scondui. Domanda al Signore Dio la forza per buttarli fuori, dimostra che ai tuoi amici, ai tuoi cari, quanto che te vuoi bene.